ritrovati per questa nuova edizione del nostro TG. La notizia di oggi è senz'altro quella che tanti attendevano. Si parte con i test di immunità a 150.000 italiani. Il Comitato Tecnico Scientifico ha definito le caratteristiche della tipologia di test seriologico che dovrà essere impiegato su scala nazionale. C'è il via libera del governo all'avvio della procedura pubblica per l'acquisto dei kit per gli esami ematici. Nell'arco delle prossime 2 settimane partirà dunque la campagna per i test di immunità in tutta Italia, con il coinvolgimento di un campione di circa 150.000 persone suddivise per profilo lavorativo, genere e fasce di età. E venendo alle notizie locali, noi cominciamo con il bollettino della Regione Calabria. Oggi si contano 15 contagiati in più. Nel bollettino però non sono compresi gli esiti dei tamponi di Villa Torano, in quanto sono in corso di verifica. Vediamo. In Calabria ad oggi sono stati effettuati 18.229 tamponi. Le persone risultate positive al coronavirus sono 971 più 15 rispetto a ieri. Quelle negative sono 17.258. Sono in corso di verifica gli ulteriori tamponi effettuati presso la RSA di Torano. Territorialmente i casi positivi sono così distribuiti: Catanzaro 58 in reparto, 4 in rianimazione, 89 in isolamento domiciliare, 23 guariti, 25 deceduti. Cosenza 45 in reparto, 4 in rianimazione, 229 in isolamento domiciliare, 18 guariti, 20 deceduti. Reggio Calabria 30 in reparto, 3 in rianimazione, 200 in isolamento domiciliare, 28 guariti, 15 deceduti. Vibo Valentia 6 in reparto, 50 in isolamento domiciliare, 7 guariti, 5 deceduti. Crotone 17 in reparto, 84 in isolamento domiciliare, 5 guariti, 6 deceduti. I soggetti in quarantena volontaria sono 7.055, così distribuiti: Cosenza 1.743, Crotone 1.463, Catanzaro 1.666, Vibo Valentia 457, Reggio Calabria 1.726. Le persone giunte in Calabria che ad oggi si sono registrate al sito della Regione sono 14.692. Nel conteggio sono compresi anche i 2 pazienti di Bergamo trasferiti a Catanzaro. E poi lo avete sentito, c'è il caso di Villa Torano. Ci sarebbero molti anziani contagiati, pare anche del personale, però si aspetta l'esito dei test, perché i tamponi sono stati effettuati ma pare non correttamente, quindi questa situazione è tutta ancora da accertare. Gli amministratori chiaramente sono preoccupati. Vediamo. Beh, la situazione è quella di un comune blindato. Certamente prima non è che c'erano tante possibilità di muoversi, però adesso con questa emergenza, con questo focolaio, le cose sono ancora più difficili. E comunque sto notando già da questa prima mattinata che comunque gli indisciplinati che erano un po' prima lo sono ancora adesso, quindi diciamo, per chi non vuole rispettare le regole non cambia nulla. È preoccupato il sindaco di Torano Castello. Ieri la Regione Calabria ha chiuso il territorio del suo comune, dove da 20 anni esiste questa struttura per anziani in cui non si è mai registrato nessun problema. Purtroppo adesso ci sarebbero diversi contagiati, ma i tamponi fatti finora non sarebbero stati effettuati a regola d'arte. Anzi, per l'utilizzo continuato dello stesso paio di guanti da parte di chi ha fatto i prelievi, la SPA annuncia che ci potrebbero essere molti falsi positivi e allora è tutto da rifare e si attendono novità, ma lo stesso si teme che ci sia stata qualche imprudenza. Finché non si riuscirà a fare una mappatura più completa, quindi ampliare ancora di più questi tamponi, quindi ci vorranno un paio di giorni, cercare di bloccare, perché purtroppo i contatti tra Pasqua e Pasquetta
ci sono stati con molte persone, quindi tra molte famiglie, non ci dovevano essere e purtroppo ci sono stati. Questa è la realtà nuda e cruda, diciamo. Adesso comunque le polemiche non servono, serve invece agire con tempestività e dare risposte certe alla popolazione. Questo non è il momento forse nemmeno di cercare di andare ad indagare se ci sono stati buchi nei protocolli o quant'altro. Questo è il momento adesso di circoscrivere i contagi, di capire chi è contagiato, di metterle in isolamento e questo è l'obiettivo adesso che abbiamo. Vi volevo dare delle informazioni per quanto riguarda la struttura RSA Villa Torano. Allora, questa notte sono stati ripetuti di nuovo i tamponi a pazienti ed operatori risultati positivi con i primi e sono stati portati a Catanzaro e siamo in attesa di avere i risultati certi, perché forse nella confusione totale della notte di Pasquetta i tamponi forse sono stati fatti in un modo non molto consono a come andavano fatti, quindi sono stati ripetuti. Per quanto riguarda i pazienti che sono all'interno, allora i pazienti risultati positivi resteranno in struttura Villa Torano e quindi la struttura sarà dichiarata come struttura Covid-19, mentre gli asintomatici, i dipendenti, OS e infermieri saranno spostati in una struttura sempre della stessa proprietà nel comune di Mottafollone. Ieri pomeriggio sono stati effettuati dei tamponi tramite l'ASP di Cosenza dietro la struttura ai familiari dei ragazzi che lavorano all'interno della struttura di OS e infermieri e ad eventuali altre persone verranno fatti altri tamponi proprio per evitare che ci sia la diffusione del virus all'interno del paese e negli altri paesi dove ci sono altri operatori che hanno lavorato e lavorano tuttora presso la struttura di Villa Torano. La paziente che è ricoverata in terapia intensiva a Cosenza è stabile, la situazione pure lì è sotto controllo. Naturalmente trattasi di una paziente che purtroppo aveva già delle patologie di suo, perché era una signora ricoverata da più anni nella struttura, quindi non è come si dice che era una persona ricoverata in struttura da pochi giorni, non è vero. Se ci sono state delle inadempienze, naturalmente il tutto spetterà all'autorità competente. Non certo adesso bisogna fare polemiche perché si allungheranno i problemi. Ma che cosa è successo e perché i tamponi effettuati a Villa Torano non sarebbero stati effettuati correttamente? Che cosa è stato sbagliato e quando, in quale momento si è sbagliato? A ricostruire la vicenda per noi è il commissario dell'azienda sanitaria provinciale di Cosenza, Giuseppe Zuccatelli. Sentiamolo. Il lunedì nero di Villa Torano è coinciso con la Pasquetta 2 giorni fa, quando un ospite della struttura è risultata positiva al coronavirus. L'ASP ha disposto i tamponi per il personale e gli anziani, gli esiti però non hanno convinto. Cos'è successo? È lo stesso commissario a ricostruire la vicenda ai nostri microfoni. Sono stati fatti 105 tamponi. Questi 105 tamponi, una volta processati, hanno dato un esito positivo per 67 su 105. 20 erano gli ospiti, il resto tutti operatori. L'anomalia di questa positività era che la stragrande maggioranza erano tutti positivi asintomatici. Al che io mi sono posto il problema di dire: è un caso mondiale, a meno che non ci siano stati degli errori nel percorso di inquinamento del tampone. È stato fatto un'analisi scrupolosa dal momento in cui i tamponi sono arrivati all'indietro. Il tampone l'ha portato qualcuno con un mezzo, questo mezzo è partito fino ad arrivare a chi ha fatto il tampone. E abbiamo scoperto che chi ha fatto il tampone non ha cambiato il guanto in ogni tampone come da procedura, ma ha tenuto gli stessi guanti per 105 volte. Ecco che allora abbiamo detto non sono per nulla significativi, perché molti di questi saranno dei positivi prodotti dall'inquinamento. Ecco che oggi abbiamo provveduto a fare o a rifare con i nostri operatori del servizio di prevenzione del Dipartimento, che sono esperti, e abbiamo rifatto i 105 tamponi che sono attualmente presso la virologia del Mater Domini, dell'azienda ospedaliera universitaria Mater Domini, e aspettiamo che siano analizzati per avere risultati.
Intanto nelle RSA calabresi oggi c'è stata un'ispezione dei NAS, vediamo cosa è emerso. Ispezione dei NAS nelle RSA in Calabria e in provincia di Cosenza. Per quanto riguarda le strutture dislocate lungo il territorio Bruzio sono state emesse 6 sanzioni. Si tratta per lo più di adempimenti necessari, definiti indifferibili e che dovranno essere attuati nel più breve tempo possibile. I militari hanno fatto pervenire all'ASP di Cosenza l'elenco completo delle anomalie riscontrate. La direzione dell'azienda pare abbia immediatamente recepito le disposizioni, tant'è che il commissario Zuccatelli ha predisposto che a partire da domani dipendenti ed ospiti di tutte le RSA saranno sottoposti a tampone. La media stimata nel numero di 160 al giorno, fino a quando la mappatura non sarà completata. Pertanto da domani il personale incaricato di eseguire l'operazione si metterà al lavoro e da ciò che abbiamo appreso si inizierà dalle RSA presenti sul territorio rendese. Commosso saluto oggi dei Vigili del Fuoco al caporeparto Bonaventura Ferri, morto a causa del coronavirus. Il feretro si è fermato per qualche minuto dinanzi alla caserma di Viale della Repubblica a Cosenza, sirene e applausi per accompagnarlo nell'ultimo viaggio. Vediamo. L'ultimo viaggio di Bonaventura Ferri a Cosenza la mattina d'aprile luminosa che contrasta con il nero del carro funebre in Viale della Repubblica. I Vigili del Fuoco dinanzi la caserma che fino a un mese fa è stata la sua seconda casa, i colleghi sull'attenti, le sirene, il lungo applauso per salutare il caporeparto che il virus si è portato via inaspettatamente. I fiori poggiati sulla bara, gli occhi umidi, un momento che mai avrebbero immaginato di poter vivere, a scortare il carro funebre, l'auto con i familiari, il dolore inconsolabile in un silenzio irreale. Sono gli attimi in cui riaffiorano i ricordi, le battaglie condotte da Bonaventura Ferri per il riconoscimento dei diritti dei pompieri e al contempo per la sicurezza dei cittadini. Ecco l'eredità che lascia il caporeparto dei Vigili del Fuoco di Cosenza e che implicitamente i colleghi accolgono, mentre il carro funebre dopo la sosta riprende la sua triste marcia, lasciando la consapevolezza che il coronavirus ha stravolto le vite di tutti. E ci sono però per fortuna anche delle guarigioni. Cominciamo da Crotone dove è guarito il commissario dell'azienda sanitaria provinciale ed è tornato al lavoro. Parla della sua esperienza e dello scandalo degli assenteisti scoppiato qualche settimana fa. Vediamo. Un viaggio a Bergamo e l'incontro ravvicinato, diciamo così, con il coronavirus, un'esperienza ormai superata, quella vissuta dal commissario dell'ASP di Crotone Gilberto Gentili, ormai libero dal virus e rientrato a tutti gli effetti al lavoro. In Calabria, finora, si è riusciti a tenere sotto controllo il Covid-19. Per Gentili, il vantaggio sulle aree colpite del paese nella fase iniziale della diffusione è stato sfruttato al meglio. Mi sono negativizzato dal punto di vista dei sintomi attorno al 20-25 di marzo, tra il 20 e il 25 di marzo. Poi ovviamente ho dovuto aspettare la negativizzazione dei tamponi che richiedono altre 2 settimane circa e mercoledì e giovedì ho fatto i 2 tamponi a distanza di 24 ore e dal venerdì mattina insomma sono libero e guarito. Sul sud io credo che certamente ha influito il fatto che abbiamo avuto quel mese di tempo in cui intanto si è presa coscienza della gravità della malattia, cosa che al nord è stata un po' sottovalutata. Io penso soltanto alla partita dell'Atalanta dove 40.000 bergamaschi sono andati a San Siro e probabilmente hanno fatto un'opera di contagio che il virus non avrebbe mai immaginato di poter fare da solo. Quindi la gente era molto preparata anche ai sacrifici da fare, per cui ha accettato, credo, con maggior capacità di comprensione anche l'isolamento, la possibilità di non uscire, il contingentamento degli orari per andare a fare spesa. Ma qual è il punto di vista del commissario sul caso assenteismo balzato agli onori delle cronache nazionali? Per noi è stata anche una forma di rispetto per quelli che sono messi a disposizione, gettando anche il cuore oltre l'ostacolo con dei rischi evidenti, per dire attenzione, questi 330 facciano magari una riflessione e magari con uno sforzo
anticipino il rientro al lavoro. Beh, insomma, oggi ne abbiamo 89 in malattia, quindi voglio dire, per carità, non so, nessuno voleva far la caccia a nessuno e non siamo dei giustizialisti, riteniamo che ci sia anche una componente, io personalmente, di paura di fronte a queste cose, perché sono malattie che non conosci e in situazioni di emergenza ti cambiano il lavoro, tu sei abituato a fare una cosa, sai che dovrai farne un'altra, per carità, però quelli che hanno lavorato, io a quelli che rivolgo un ringraziamento, dico bravi. E dall'Annunziata di Cosenza arrivano altre buone notizie. Oggi 5 sono le persone che sono state dimesse, che sono guarite. 3 di loro sono stati trattati con la terapia sperimentale. Parliamo del farmaco della Roche utilizzato per l'artrite reumatoide. Vediamo. 5 nuovi guariti all'Annunziata di Cosenza, 4 uomini e una donna sono oggi tornati a casa. Si tratta di un 65enne di Fuscaldo, ricoverato il 13 marzo scorso, un 60enne di Rossano che era arrivato in ospedale il 21 marzo, un 69enne di Cariati Gente dall'11 marzo, un 53enne di Marzi arrivato in corsia il 27 marzo e una 39enne di Donnici ricoverata il 1 aprile scorso. Erano tutti nella divisione di malattie infettive diretta dal dottor Antonio Mastroianni. È proprio il primario a spiegare che 2 di loro, che versavano in uno stato di insufficienza respiratoria moderata, sono stati trattati, evitando così il ricovero in terapia intensiva con tecniche di ventilazione non invasiva coordinate dal dottor Crocco. 3 dei pazienti dimessi oggi sono stati trattati con il farmaco della Roche, il tocilizumab, in somministrazione sottocutanea. I tempi sono prematuri per giungere a conclusioni, afferma ancora il dottore Mastroianni, che aggiunge: possiamo però dire che la somministrazione del farmaco conferma anche nella nostra osservazione i risultati a cui sono pervenuti i medici di Wuhan, che hanno applicato il protocollo di sperimentazione farmacologica in 14 ospedali. Va precisato infine che nella divisione di malattie infettive il farmaco contro l'artrite reumatoide è somministrato, oltre che per via endovenosa, anche nella formulazione sottocutanea, protocollo quest'ultimo per il quale l'ospedale di Cosenza è in attesa di ricevere l'autorizzazione dall'Agenzia Italiana per il Farmaco. E ci spostiamo ad Acri, dove il sindaco, come tanti suoi colleghi, non soltanto in Calabria, ha chiarito ai suoi concittadini qual è la situazione in merito ai casi di coronavirus. Vediamo. Nella tarda mattinata di ieri mi è stato comunicato dall'ufficio igiene e ambiente di Acri il primo caso positivo al Covid-19 di un nostro concittadino. A lui chiaramente auguriamo una pronta guarigione a nome dell'amministrazione comunale e dell'intera comunità di Acri. Successivamente, nel tardo pomeriggio, ci è stato comunicato un secondo caso, quindi di positività al Covid-19 di un altro nostro concittadino. Anche in questo caso abbiamo immediatamente predisposto, quindi sulla base della comunicazione che ci è stata fatta quindi al diretto interessato e che ci è stata fatta dall'ufficio igiene e ambiente di Acri, l'ordinanza di quarantena obbligatoria, estesa anche ai familiari. È notizia di circa 10 minuti fa che anche un altro terzo nostro concittadino è risultato positivo. Siamo in attesa ora dell'esito di altri 3 tamponi che sono già stati effettuati e il cui esito ci verrà comunicato a breve. L'invito che faccio a tutta la cittadinanza intanto è quello di seguire le comunicazioni ufficiali e di non creare allarmismo. La situazione è assolutamente sotto controllo. E sono stati sottoposti a tampone i medici di base nel Cosentino. Finora per fortuna nessun positivo, ma la campagna di screening continua. Vediamo. Siamo all'Università della Calabria qui a Rende, ad Arcavacata,
perché stiamo proseguendo con i tamponi ai medici di medicina generale, ai pediatri di libera scelta, ai colleghi della Guardia Medica. È stato disegnato un percorso di sicurezza che i medici fanno, e grazie alla collaborazione dell'Associazione Volontari Carabinieri di Rende, coordinate dal maresciallo Moretti e dal maresciallo Aquila. E la finalità è quella di screenare tutti gli operatori sanitari del territorio, quindi medici di famiglia e pediatri di libera scelta, per vedere se eventualmente ci fosse qualche operatore asintomatico portatore di virus, quindi per evitare i famosi super diffusori. Devo dire come notizia che ad oggi tutti i risultati che sono pervenuti dai tamponi effettuati dai medici sono risultati tutti negativi. Questo è quanto lo stato attuale, lo stato dell'arte. Continuiamo con questi tamponi, vedremo poi nei prossimi giorni, cercheremo di dare altre notizie. Sono tanti i calabresi che vorrebbero tornare in Calabria, ma per effetto delle ordinanze, che sono ordinanze restrittive finalizzate al contenimento del virus, sono costretti a rimanere fuori regione con enormi disagi. Vediamo. L'appello è rivolto alla governatrice Iole Santelli e arriva da un giovane di Cetraro bloccato a Milano. Alla Regione Calabria si chiede di trovare una soluzione per i calabresi in difficoltà lontano da casa. Noi siamo abbandonati dalle istituzioni, siamo disperati. La cassa integrazione tarda ad arrivare, non sappiamo come dobbiamo fare più ad andare avanti, non possiamo pagare più l'affitto, non possiamo andare avanti più con i viveri, chiediamo di rientrare a casa, di fare la dovuta quarantena come prevede la legge. Io sottoscritto, è stato disposto un'ordinanza dal comune di Cetraro per fare la quarantena, mi ero censito sul sito regionale della Regione Calabria, sono stato bloccato alla stazione centrale di Milano, non mi hanno fatto partire. È una cosa ingiusta, è ingiusta perché io, come cara Presidente, come faccio a mantenermi qua in Lombardia? Chi mi mantiene in Lombardia? I costi sono tutto il doppio, non è il sud, qua siamo al nord, bensì siamo a Milano. Ci sentiamo abbandonati dalle istituzioni, nessuno ci risponde, ci aspettavamo una risposta da qualche assessore regionale, qualche consigliere, da lei Presidente. Ad oggi siamo inascoltati, siamo abbandonati. E a proposito di disagi, le lezioni per gli studenti, come sapete, si sono spostate sulle piattaforme internet. Nei paesi dell'entroterra reggino il problema è che la connessione non c'è, inesistente, a rischio dunque il diritto allo studio. Vediamo. Bisogna riconoscere che l'esplosione dell'emergenza legata al coronavirus ha da un giorno all'altro sconquassato vite sociali, professionali e anche quelle della scuola. Per gli studenti in pochi giorni è stata trovata la soluzione della didattica a distanza e così, anziché stare in stand-by, i ragazzi hanno trovato un modo alternativo di lavorare e apprendere il più possibile. Come si sa, tanti dirigenti scolastici hanno programmato la distribuzione di tablet a ragazzi che non erano in possesso, insomma molto si è fatto e tanti ragazzi si sono messi di buona lena per essere al passo con un grande impegno uguale a quello dei tanti docenti, ma purtroppo non basta, e già, perché la tecnologia, per quanto evoluta in alcune realtà territoriali, palesa limiti che evidentemente condizionano il lavoro. I più penalizzati sono i paesi interni. Difficoltà grosse si segnalano per esempio nell'entroterra della fascia ionica reggina, tra zone collinari e preaspromontane. In molti paesi la fibra è un miraggio e quindi scatta la caccia al segnale più potente, una fatica, è il caso di dire, all'ultima tacca. A Cosenza e Rende invece sono i carabinieri a consegnare i tablet ai ragazzi. Vediamo. Eccoli i militari delle compagnie di Cosenza e Rende che, vista l'emergenza sanitaria e la cosiddetta didattica a distanza, questa mattina hanno consegnato i tablet per la formazione a distanza agli alunni dell'Istituto Comprensivo Rende Centro. Una sinergica collaborazione fra la dirigenza scolastica e il comando provinciale di Cosenza per garantire agli studenti sprovvisti di strumenti informatici di interagire con la piattaforma del piano di studi scolastico, dando piena continuità al diritto allo studio.
Armati di mascherine e guanti, i militari hanno effettuato le consegne porta a porta, raccogliendo la richiesta di aiuto della dirigente scolastica Maria Teresa Barbuscio, che in qualche modo doveva far recapitare i dispositivi agli studenti. L'Arma dunque in prima linea in soccorso dei più deboli, dagli anziani per aiutarli nel riscuotere le pensioni, ai ragazzi che da oggi potranno continuare a seguire da casa le lezioni nel rispetto del distacco sociale imposto dalla normativa anticontagio. E adesso chiudiamo con le previsioni del tempo. Nel corso della giornata di mercoledì l'anticiclone riprenderà le redini del comando sul Mediterraneo centrale, favorendo un miglioramento delle condizioni meteo. Le temperature dopo il momentaneo calo dalla giornata di giovedì inizieranno ad aumentare nuovamente. Domani cielo sereno o poco nuvoloso ovunque, con temperature in aumento. Passiamo a mari e venti. Domani poco mosso il Mar Tirreno con venti a regime di brezza, mosso il Mar Ionio con venti dai quadranti settentrionali. Per essere sempre aggiornati sull'evoluzione delle condizioni meteo vi rimando, oltre al nostro sito web www.meteoincalabria.com, alla nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. Ci fermiamo qui, grazie per essere stati con noi, grazie in regia a Giuseppe Costanzo e Francesco Camposani, vi auguriamo un buon proseguimento con i nostri programmi.